Ciao, eccomi qui. Sono ancora una volta qui a deliziarvi con la mia splendida voce in italiano. Vi leggo degli argomenti random, ok, randomly, in italiano, con l'unico scopo di listening, di ascoltare, ok, dovunque voi siate, ok? Allora, vamos in Italia, andiamo in Italia. 49 cose che forse non sapete sull'Italia. 49 things that maybe you are not aware of about Italy. Oh, che belle foto. Such beautiful photos here. Amazing, bellissimo. Ogni paese ha la sua storia, la sua cultura e le sue storie che lo rendono unico. E proprio grazie all'unicità di ogni paese ci sono molte cose interessanti che non vi aspettereste. Pensiamo che sarete d'accordo che è difficile battere l'Italia. L'Italia ha alcune curiosità davvero interessanti sulla sua cultura e sulla sua storia, ma lasciamo che siate voi a giudicare. Godetevi questo elenco di 49 cose che potreste non sapere sull'Italia. 1. L'Italia è il quinto paese più visitato al mondo, con 46 milioni di turisti ogni anno. Chiaramente stima da tenere aggiornata, voglio dire. Numero 2. Si dice che l'isola di Poveglia sia talmente infestata da vietarne l'accesso al pubblico. Numero 3. I 3 vulcani attivi d'Europa, Etna, Stromboli e Vesuvio, si trovano tutti in Italia. Ma che scoperta! Numero 4. Nella città di Torino i proprietari di cani devono portarli a spasso almeno 3 volte al giorno, pena una multa. Ok, I believe. Numero 5. L'ultimo re d'Italia ha regnato per soli 36 giorni. Numero 6. L'Università di Bologna è la più antica del mondo, fondata nel 1088. Numero 7. Il vostro albergo in Italia potrebbe non avere un 17° piano. Gli italiani credono che questo numero porti sfortuna, perché quando il numero romano per 17, che viene riordinato, sembra VIXI, che significa ho vissuto, un simbolo associato alla morte. Numero 8. Nel 1948 Roy Jacuzzi inventò la vasca idromassaggio, utilizzando pompe d'acqua specializzate per aiutare il figlio che soffriva di artrite reumatoide. Wow, interessante. Numero 9. La città del Vaticano, a Roma, è il paese più piccolo del mondo ed è guidato dal Papa in persona. Numero 10. L'alfabeto italiano standard contiene solo 21 lettere. Nell'alfabeto italiano non ci sono le lettere J, K, W, X e Y, che in italiano noi pronunciamo iota, K, W, X e Y. Ok? Numero 11. L'Italia ha più terremoti di qualsiasi altro paese europeo. Oddio, sì, ci credo. Caspita. Numero 12. Quasi 4/5 dell'Italia sono montuosi o collinari. Numero 13. La capitale Roma ha quasi 3000 anni. Numero 14.
l'Italia ha più capolavori per chilometro quadrato di qualsiasi altro paese al mondo. Decisamente credibile. Numero 15. Il balletto è nato in Italia nel XV secolo e fu Caterina dei Medici a introdurlo in Francia. Numero 16. A meno che non vogliate pagare una multa salata, non mangiate o bevete seduti sui gradini di una chiesa o nel suo cortile. Numero 17. Nel 2012 il comune di Falciano del Massico in Campania, mai sentito nominare, ha reso illegale per i residenti morire perché il cimitero del paese è pieno. Mi sembra giusto, insomma. Of course, you can't die anymore. Numero 18. Sulle spiagge di Venezia è illegale fare castelli di sabbia o qualsiasi altro tipo di struttura in sabbia. Numero 19. La famiglia fa parte della cultura italiana. Infatti è comune che i figli single vivano in casa fino ai 30 anni. I cosiddetti bamboccioni, come li chiamiamo. Numero 20. Anche la moda è importante in Italia. Dopotutto, alcuni degli stilisti più ricercati al mondo, come Armani, Versace e Prada, sono tutti italiani. Numero 21. Gli italiani sono noti per comunicare con i gesti delle mani e le espressioni del viso. Sono anche noti per essere in ritardo. Yes. Numero 22. Il paese è stato sotto dittatura per 20 anni. Questo poi è da vedersi, no? Bisogna vedere che cosa intende questo giornalista per dittatura. Numero 23. I turisti gettano ogni anno 1 milione di euro nella fontana di Trevi. Wow, interessante. Numero 24. Pinocchio è stato pubblicato per la prima volta su un giornale italiano. Numero 25. L'Italia ha più siti patrimonio dell'umanità di qualsiasi altro paese al mondo. Numero 26. L'Italia ha oltre 1500 laghi. Numero 27. Le batterie sono state inventate in Italia. Numero 28. Cristoforo Colombo era in realtà italiano, nato a Genova nel 1451. Numero 29. La prima banca è stata fondata in Italia. Numero 30. Gli italiani hanno inventato gli occhiali. Ci sono diverse notizie che non sono d'accordo, sinceramente. Numero 31. Chiunque venga condannato per aver ucciso un gatto di proprietà o randaggio rischia una multa di 10.000 euro e fino a 3 anni di carcere. Numero 32. Nel 2011 un gatto italiano ha ereditato oltre 10 milioni di euro dopo la morte del suo proprietario di 94 anni, diventando così il terzo animale più ricco del mondo. Beato lui, diciamo in italiano. Numero 33. Più della metà della popolazione maschile italiana tra i 24 e i 35 anni vive ancora con i genitori. Verissimo. Numero 34. L'Italia è l'unico paese europeo in cui il salario medio è diminuito negli ultimi 20 anni. Numero 35. Benito Mussolini, il noto dittatore fascista, fu espulso a 10 anni da un collegio religioso in Italia per aver pugnalato un altro alunno alla mano con una matita. Nella scuola successiva continuò a subire un altro episodio di accoltellamento e ammise anche di aver accoltellato al braccio una compagna.
Vabbè, buoni si nasce, ragazzi, voglio dire. Se era bravo ed era nato bravo, no? Numero 36. L'italiano medio consuma 25 kg o chilogrammi di pasta all'anno. Confermo. Numero 37. Il gelato è più sano del normale gelato, con il 70% di grassi in meno e molte meno calorie rispetto al gelato di fabbrica. Oddio, credibile, believable. Numero 38. L'Italia ha una fontana di vino libera a Caldari di Ortona, presso il vigneto Dora Sarchese, che si trova sul percorso di pellegrinaggio italiano del Cammino di San Tommaso. Questo è molto interessante, non la sapevo mica. Numero 39. Gli italiani hanno inventato la pizza a Napoli. Numero 40. Gli italiani mangiano la pasta dal IV secolo a.C. Numero 41. Gli italiani consumano 14 miliardi di espressi all'anno, confermo. Non ho alcun dubbio, senza neanche avere un'idea di quanti possano essere 14 miliardi. Confermo, assolutamente. Numero 42. Gli italiani credono che se una scopa passa sui piedi di una persona single, questa non si sposerà. Attenzione alla scopa. Numero 43. L'Italia è il maggior produttore di vino al mondo. Sicuro? È la Francia? Vabbè. Numero 44. Gli italiani hanno oltre 2500 tipi di formaggio, la maggior varietà di formaggi al mondo. Mamma mia, mi sembra una cifra spropositata, 2500, però effettivamente in Italia, sai, c'è questa diversità regionale che, diciamo, arricchisce le varietà dei cibi locali, no, regionali, quindi magari potrebbe anche essere. Però effettivamente sembra una cifra enorme, 2500 diversi. Numero 45. L'impero romano copriva circa 2,3 milioni di chilometri. Numero 46. Negli anni 30 e 40 il leader fascista Benito Mussolini cambiò tutti i nomi non italiani delle cose, tutto, dai personaggi Disney ai termini calcistici. Fu vietato e gli fu dato un nome italiano. Diciamo che questa potrebbe essere l'unica cosa che ha fatto giusta, che potrebbe essere apprezzabile, no? Diciamo, effettivamente. Perché ormai tutti i paesi sono con questi inglesismi che hanno letteralmente invaso le lingue nazionali, no? Diciamo, che da un lato, oddio, io non è che sono poi contrario, voglio dire, però effettivamente la tecnologia, la globalizzazione, i network, i media, content media, indubbiamente hanno contribuito tanto, no? Insomma, a questa inglesizzazione dell'italiano. Numero 47. Durante la seconda guerra mondiale i nazisti usarono la torre di Pisa come torre di guardia. Numero 48. A Matera le persone vivono nelle stesse grotte dei loro antenati di 9000 anni fa. Numero 49. Firenze è stata la prima città europea ad avere strade pavimentate. E Roma, dove la mettiamo Roma? Bene, bene. Ogni paese ha la sua storia. Each country has his own history. La sua cultura, his own culture, e le sue storie che lo rendono unico. And
his tales, his tales, stories intended as tales that highlight their very own unicity, e proprio grazie all'unicità di ogni paese. And thanks to the unique landscaping, pictures, stories of each country, ci sono molte cose interessanti. There are a lot of interesting things, anecdotes che non vi aspettereste, that you would never understood. Pensiamo che sarete d'accordo. We think, we are sure that you agree on the fact che è difficile battere l'Italia, that in this field it's hard to beat up Italy. L'Italia ha alcune curiosità davvero interessanti. Italy has some very interesting curiosities about sulla sua cultura e sulla sua storia, about the culture and history. Ma lasciamo che siate voi a giudicare, but let you to be the one to judge, ok? Godetevi questo elenco di 49 cose. Enjoy this list of 49 things che potreste non sapere sull'Italia, that maybe you are not aware of about Italy. L'Italia è il quinto paese più visitato al mondo. Italy is the fifth country more visited in the world, con 46 milioni di turisti ogni anno, with 46 million tourists each year. Si dice che l'isola di Poveglia, they say, okay, or it's believed that the island of Poveglia sia talmente infestata being to be as much full by ghosts da vietarne l'accesso al pubblico, to halt the entry to the public. Okay? I 3 vulcani attivi d'Europa. The 3 active volcans of Europe, Etna, Stromboli e Vesuvio, si trovano tutti in Italia. They are all in Italy. Nella città di Torino, in the town of Turin, Torino, questa è un'altra cosa. This is another thing that I don't like. To translate always in English the towns names from all over the countries in the world. Why we don't use the original name of a single town? Why we have always to translate in English? I don't understand. I really don't like that. The hegemony of the English language. What? I proprietari di cani, di dogs owner, devono portarli a spasso. They must walk them at least 3 times in a day, pena una multa. Ok, allora penare in italiano, in Italian, pena una multa means to say they have to pay. Okay, they have to pay a penalty if they don't do this. Okay, it's surreal. I mean, it's fair from one side, from an animalistic side, but it's surreal that you have to walk your pet 3 times a day, your dog. I mean,
Come on, are you serious? L'ultimo re d'Italia ha regnato per soli 36 giorni. Last king of Italy reigned for only 36 days. I'm sorry, I don't remember who's this king. L'Università di Bologna è la più antica del mondo. The University of Bologna is the ancient in the world, is the oldest university in the world, founded in the 1088. Il vostro albergo in Italia potrebbe non avere un 17° piano. Your next hotel in Italy could hold a 17th floor, and this happening also on the ships, okay? Because 17 gli italiani credono, the Italian believe che questo numero porti sfortuna, that this number brings ill omen, ok? Perché quando il numero romano, because when the Roman number stated for 17, that is in parenthesis is X, V, I, viene riordinato, has been updated, okay, updated, looks like, looks like VIXI, that is name, okay, representing a name, che significa ho vissuto, I have lived. Un simbolo associato alla morte, a symbol associated to death. So that's why in Italy we try to avoid number 17, especially Friday 17. Guys, in Italy is the worst to go out, okay? We consider a disgrace, something really is going to happen badly to you if you go out on Friday 17. Nel 1948 Roy Jacuzzi, o Jacuzzi, inventò la vasca idromassaggio. In 1948 Roy Jacuzzi invented the hydro massage pool, the famous, the super famous Jacuzzi pool, utilizzando pompe d'acqua, using water pumps specializzate per aiutare, specialized water pumps per aiutare il figlio to aid his son suffering of rheumatoid arthritis. Okay. As you can see, the scientific and medical names in English you can easily understand. Okay, you can easily transcript from Italian Latin because the roots are from Latin or Greek. Okay. La città del Vaticano a Roma è il paese più piccolo del mondo. Città del Vaticano in Rome is the smallest country in the world ed è guidato dal Papa in persona, and he is led from Papa himself, from the Pope himself. L'alfabeto italiano standard, the standard Italian alphabet, also here is easy, easy. Transcribing from Italian to English, okay? Contiene solo 21 lettere. Contains is formed by 21 letters only. In the Italian alphabet there aren't letters like J, K, W, X and Y. L'Italia ha più terremoti di qualsiasi altro paese europeo. Italy has more earthquakes comparing with other European countries, with any other European country. Alright guys, va bene,
Ok, ci fermiamo qui per oggi, non voglio andare oltre i 30 minuti, 20, 25, I think this is the right duration, ok? Alla prossima, ciao! Let's say that I will treat random topics, okay? Because learning a language, you must be able to talk and understand about anything. So that's my idea. Okay, so I hope it could be helpful. Ok, ciao ragazzi, alla prossima. Bye.